È il primo di una serie di nuovi treni che fanno parte della nuova flotta regionale dell'Umbria. È un treno elettrico monopiano di ultima generazione presentato ad Assisi e che circolerà sulla linea Foligno-Perugia-Terontola e Foligno-Ancona. Intervenuti alla consegna la Presidente della Regione Umbria, Stefania Proietti, Maria Annunziata Giaconia, Direttore Business regionale e Sviluppo intermodale di Trenitalia, presente anche Amelia Italiano, Direttore regionale Umbria di Trenitalia, e il già assessore regionale Enrico Melasecche, che aveva seguito tutto l'iter del nuovo contratto di servizio con Trenitalia. La novità, oltre ai 531 posti complessivi, 301 quelli a sedere, sono presenti 12 postazioni dedicate al trasporto bici, con la finalità dunque di essere un treno al servizio del turismo green. Dalle stazioni dove ferma sarà possibile in bici agganciare le ciclofie dell'Umbria e sempre da una stazione ripartire per tornare a casa. Un treno green anche per i consumi. Il primo treno nuovo dei 13 previsti nel contratto di servizio tra Trenitalia e la Regione Umbria, quindi una giornata importante. Un treno di ultima generazione perché è un treno non solo che ha ottime performance in termini di accelerazione e velocità, ma è un treno che offre maggior comfort, prese elettriche, posti per la bici elettrica, spazio per la carrozzina, posto per i portatori di handicap, oltre 32 monitor di videosorveglianza live all'interno del treno e non soltanto comfort, anche sostenibilità, perché è un treno che consuma meno 30% di energia elettrica e poi è costruito con materiale tutto riciclabile, quindi performance, comfort e sostenibilità. I nuovi treni elettrici monopiano attrezzati per trasporto bici fanno parte di un percorso di crescita qualitativa dei pendolari e dei turisti destinato a proseguire grazie al programma di investimenti previsti dal nuovo contratto di servizio della durata di 15 anni firmato nel 2018 con la Regione Umbria ed integrato a dicembre 2023 per includere anche i servizi sulla linea regionale San Sepolcro Terni, Perugia Sant'Anna, Perugia Ponte San Giovanni. Questo processo di rinnovamento consentirà di abbassare l'età media dei convogli in circolazione in Umbria, che dagli attuali 30 anni scenderà ai 16 nel 2027. Il piano del contratto di servizio include investimenti complessivi per 286 milioni di euro, di cui 173 milioni dedicati all'acquisto di 13 nuovi treni Made in Italy di ultima generazione.